L'autentica esperienza bavarese è arrivata a Modena. La birreria più grande d'Italia, Low & Grube, vi attende nei suoi ampi spazi interni e nel suggestivo Beer Garten all'aperto, per gustare le nostre birre spillate con metodo tradizionale e i nostri menu, adatti ad ogni esigenza, anche senza glutine. Low & Grube è ideale anche per le famiglie. Siamo a Modena, via Emilia Est 1333. In alto i boccali e... PROSIT!